Preghiera al Sacro Cuore di Gesù, di Santa Margherita Maria Alacoc, medistata spesso da Santa Teresa di Calcutta. Mi offro a te, Sacro Cuore del mio Gesù, con l'intenzione che tutta la mia vita, tutte le mie sofferenze, tutte le mie azioni, tutto il mio essere, vengano usati per amarti, adorarti, glorificarti. Possa il mio cuore essere consumato e ridotto in cenere dalla forza del suo amore per te. Perché non sono solo cuore per amarti e spirito per adorarti? Concedimi, ti prego, di amare d'ora in poi soltanto te e tutte le cose in te e per te. Amen. Invocazioni al Sacro Cuore di Gesù Cuore di Gesù, alle Tue profonde adorazioni unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, al Tuo ardente amore unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, al Tuo fervido zelo unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alle Tue riparazioni unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, ai Tuoi ringraziamenti unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla Tua fiducia sicura unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alle Tue fervide preghiere unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, al Tuo silenzio eloquente unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla Tua umiltà unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla Tua obbedienza unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla Tua dolcezza e alla Tua pace unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla Tua bontà ineffabile unisco il mio cuore. Cuore di Gesù, alla tua carità universale, unisco il mio cuore Cuore di Gesù, al tuo raccoglimento profondo, unisco il mio cuore Cuore di Gesù, alla tua tenera sollecitudine per la conversione dei peccatori, unisco il mio cuore Cuore di Gesù, alla tua unione intima col Padre Celeste, unisco il mio cuore Cuore di Gesù, alle tue intenzioni, ai tuoi desideri, alla tua volontà, unisco il mio cuore Amore del cuore di Gesù, infiamma il mio cuore Carità del cuore di Gesù, diffonditi nel mio cuore Forza del cuore di Gesù, sostieni il mio cuore Misericordia del cuore di Gesù, perdona il mio cuore Pazienza del cuore di Gesù, non ti stancare del mio cuore Regno del cuore di Gesù, stabilisciti nel mio cuore Sapienza del cuore di Gesù, illumina il mio cuore Volontà del cuore di Gesù, disponi del mio cuore Zelo del cuore di Gesù, consuma il mio cuore Vergine Immacolata, prega per noi il Sacro Cuore di Gesù Amen Preghiera al Sacro Cuore di Gesù nella malattia O Cuore di Gesù, che hai tanto amato e beneficato i malati incontrati nella tua vita terrena, ascolta la mia preghiera Rivolgi su di noi il tuo sguardo di bontà e ti commuova la mia sofferenza Se vuoi, puoi guarirmi Te lo ripetiamo, pieni di fiducia e nello stesso tempo ti diciamo sia fatta la tua volontà Ti offriamo le sofferenze del corpo e dello spirito in espiazione dei nostri peccati Le uniamo alle tue sofferenze perché diventino fonte di santificazione e di vita per tutta l'umanità Donaci la forza sufficiente per non smarrirci nel buio dello sconforto e fa che sentiamo continua la tua presenza nella nostra vita Amen Consacrazione al Sacro Cuore di Gesù Di Santa Margherita Maria Alacoc Io dono e consacro al Cuore Adorabile di Nostro Signore Gesù Cristo la mia persona e la mia vita le mie azioni, pene e sofferenze per non voler più servirmi di alcuna parte del mio essere che per onorarlo, amarlo e glorificarlo È questa la mia volontà irrevocabile essere tutto suo e fare ogni cosa per suo amore rinunciando di cuore a tutto ciò che potrebbe dispiacergli Ti scelgo, o Sacro Cuore come unico oggetto del mio amore come custode della mia vita Pegno della mia salvezza rimedio della mia fragilità e incostanza riparatore di tutte le colpe della mia vita e rifugio sicuro nell'ora della mia morte Sì, o Cuore di Bontà la mia giustificazione verso Dio tuo Padre e allontana da me la sua giusta indignazione O Cuore amoroso pongo tutta la mia fiducia in Te perché temo tutto dalla mia malizia e debolezza ma spero tutto nella Tua bontà consuma dunque in me quanto può dispiacerti o resisterti il Tuo puro amore si imprime profondamente nel mio cuore in modo che non ti possa più scordare o essere da Te separato ti chiedo per la Tua bontà che il mio nome sia scritto in Te perché voglio concretizzare tutta la mia felicità e la mia gloria nel vivere e morire come Tuo servo Cuore di Gesù pongo tutta la mia fiducia in Te Amen Io credo in Dio Padre Onipotente Creatore del cielo e della terra e in Gesù Cristo suo unico Figlio nostro Signore il quale fu concepito di Spirito Santo nacque da Maria Vergine patì sotto Ponzo e Pilato fu crocifisso morì e fu sepolto discesa agli inferi il terzo giorno risuscitò da morte salì al cielo siede alla destra di Dio Padre Onipotente e di là verrà a giudicare i vivi e i morti credo nello Spirito Santo la Santa Chiesa Cattolica la comunione dei Santi la remissione dei peccati la risurrezione della carne la vita eterna Amen Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonaci alla tentazione ma liberaci dal male Amen Ave o Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli Amen Grazie a tutti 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 Grazie a tutti